Grassa scimmia blu! Pensano che sia tutto divertente e sghignazzano. Oh, ma guarda come sono carini, Lady Neve! Lady Neve? Lady Neve vuole abbraccio! Lady Neve! Il gorilla ha preso la mia piccola Lady Neve! Lady Neve abbraccia scimmia! Adesso basta! Non si preoccupi, signora, sistemerò tutto immediatamente! Ma farà attenzione con quello, vero? È vietato comportarsi così! È contro le regole scimmiesche! Faccia attenzione alla mia adorata Lady Neve! Per caso ora vuole visitare il rettilario, signora? No! C'è altro da sapere sui polpi? Beh, sì, guarda. Quando un polpo ha paura e vuole scappare, può emettere una nuvola di inchiostro. Quella? Un'anguilla elettrica. È un'anguilla che può produrre elettricità. Wow! Agli animali non piace provare dolore, quindi fanno di tutto per evitarlo. Oh! Che altro c'è? Beh, lo vedi questo? È un pesce volante. Un pesce che può volare? Sì, per brevi distanze, ma comunque... Che cosa intelligente! Ciao, Bluey! Ciao, Chloe! Vuoi giocare al polpo insieme a noi? D'accordo! Ok, stavolta noi facciamo le anguille. Ho capito, allora faccio il polpo re degli abissi. Oh no, è molto velenoso quello. Devi bloccarti per 4 secondi se ti tocca col tentacolo. Ok. Cominciamo. Lui, ti ha presa. 1, 2, 3. Tranquilla, io sono un'anguilla elettrica. Torna qui, scintilla! Cosa fulmine! Sposalo! Io rivoglio la mia Polly! Ma dove è andato? Sta guardando il cricket! Prendiamolo! Bel lavoro, Sox! Ho detto, siete fregate di attirare il cono stradale! Oh, maritino mio, grazie tante per avermi portata a vedere questo balletto! Figurati, amore! Meraviglioso! Fantastico, amore! Bluey, il seme sta sbocciando! Muffin, tesoro, puoi toglierti il cono ad... Evviva! Evviva! Grazie per essere sbocciato, bellissimo girasole! Ti adoriamo! Ciao, Bingo! Ciao, ciao Chilli! Ciao, ci vediamo, Muffin. Ragazze! A giovedì prossimo! Prossimo. Siamo quasi arrivati da Bluey e Bingo, Muffy! Evviva! Ehi, papà, guardami un po'! Ehi! Oh, ma che bella giornata in spiaggia! Un po' solitaria, certo, ma meravigliosa! Sarebbe ancora meglio se avessi il mio vero amore qui accanto a me! Chissà, magari un giorno lo troverò! Oh, beh, è arrivato il momento di tornare nella mia casa vuota! Adesso mi giro e riprendo il telo da mare. Togliamo la sabbia e adesso a casa. Dove sei, mio vero amore? Vieni qui da me. Ah, casa, dolce, solitaria casa. Oh, beh, è l'ora del riposino. Magari sognerò di conoscere il mio vero amore. Solletico! Ah, cos'è stato? Devo aver sognato che mi facevano il solletico. Ora basta! Voi animali dovete imparare le buone maniere! Oh. Ah!
Non si fa così, chiaro? La prima regola è... Polly vuole un cracker. La prima regola è non parlare quando qualcuno parla. La seconda regola è... Ehi! Verme! Non si scappa dalle lezioni di buone maniere. Ora, la terza regola è... Non si mangiano i vicini di casa. È una regola molto importante. E il papà Tricheco dov'è? No! La quarta regola è... Non si va al bagno sul tappeto. Vermone! Siete senza speranza. Ora vi ritrasformo tutti in cani. Dov'è il mio asparago? Polly vuole un cracker. No! Per fantastico! E posso mangiare un sacco di frutta. Ah, lo immaginavo. Ehi, hai visto che ho segnato? Sì, ti ho visto. Ed è stato bello, vero? Super bellissimo. Posso segnare altre 100 volte se volete. Tu sì, dici, certo. Certo che sì, ragazzi. L'importante è esserne con noi. Ok, ci vediamo, Bluey. Forza, ricominciamo. Sì. Ciao, papino. Wow. Ciao. Sono le 7. Hai dormito tanto, tesoro? Ho fatto un sogno bellissimo. 1, 2, 3, 4 Papà! 5, 6 Sì, amore, 7 Grazie, 8, che ti occupi 9, di noi. 10 È un piacere. C'è la tua colazione preferita. Macedonia di frutta. Bleh! Basta, frutta. Solo un toast, per favore. Perché sei sporco? Non perché hai torto. La Bluey, mia mamma... Ma voi dovevate acchiapparmi. Svelta, Bluey, scappa! Svelta! Possiamo nasconderci a casa mia! Flap, flap, flap. Dovremmo averla seminata. Forse dovrei andare a vedere se Bingo sta bene. Certo che starà bene. Giochiamo al telefono ora. Telefono? Drin drin! Drin drin! Sto solo dicendo che a Bingo drin, potrebbe... Drin. Pronto? Ciao, sono io, Judo. Ho avuto una giornata bellissima, se vuoi posso raccontartela. Ok. Prima ho comprato delle graziose piante nuove, ma poi... Ah, sì, davvero? Povero insetto sul muro piccoletto, Ginging. Nessuno lo ama, poveretto. Ginging.